Musica Benvenuti in questo nuovissimo vlog No vlog, che cazzo Un nuovissimo live Sono al momento solo Perché mi hanno lasciato Solo Non c'è nessuno al momento che mi faccia compagnia Quindi sono rimasto solo Quindi mi merito una medaglia Del Forever Alone E muore facendo un doppio abbattimento Ragazzi Non sono molto forte Faccio schifo Tra l'altro vedo uno giù che mi sta fregando Muori Facendo triplet No, triplet, terzo strike Quest'altro che muore di nuovo Facendo un bel doppio abbattimento Facendo un 4-0 che nessuno Se l'ha mai aspettato Tra l'altro vedo un altro qua Che mi vuole uccidere Sono morto, perché faccio schifo Faccio schifo Faccio schifo Sto facendo 5-1 Com'è una merda Sono peggio di una merda Peggio di una merda Peggio Faccio schifo Mi merito una medaglia Non oltre al Forever Alone Non manche Porca pu... Non muore Non muore Io sono troppo scasso Io faccio schifo Non mi merito Perché sta sta bomba bloccata qua Oddio mio Oddio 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 Muori, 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 muori Mi morire Mi morire Sì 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 Guardate Mo faccio una Sto Sto Ma è So forte Sto Sto Quaterna Se faccio 5 stekiti Mi alzo e me ne vado a fanculo Ma siccome Siccome Porca di quella grandissima Salve a tutti i ragazzi Qui a Montanore Valerio E niente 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 Non posso insultare Perché C'è un amico mio Che puzza Talmente tanto Che mi vergogno A Non so più che dire Comunque Questo qua Si chiama Assassino 0 1 0 1 0 1 0 1 0 1 Applicate il 0 1 Per centomila volte Fino a rompervi Coglioni letteralmente Questa persona Che si chiama Andrea Mio carissimo amico Che lo amo tantissimo Ciao Andrea Se stai vedendo questo video Sappi che io ti amo tantissimo Ma Pozzi comunque Farò un video con lui Il più presto possibile Perché glielo ho promissi Una volta Dovevamo fare Il double match La Quella cazzata Di merda Ma purtroppo Non ci sono riusciti A farlo Per motivi Tra scuola Poi Problema del computer Tra l'altro Sto morendo Sto morendo Sto morendo Guarda come sono Fortissimo Sto morendo Dietro dietro Chi cazzo sta Grazie Sono morto Non si può giocare Non si può Non si può Porca di quella Granda Perché? Perché? Guarda Sto morendo Porca puttana L'ho detto L'ho detto L'ho detto L'ho detto Per questo merito un like Un like Un like Adesso Ah Mannaccia Oh Mannaccia Sto facendo 14 4 Tra l'altro Muori Muo Muo Vaffanculo Perché si blocca Sta merda Sei una merda Sei una merda Sto gioco È una merda Che l'hanno messo in free to play E per cosa? Che per cosa? Per far giocare altre persone Che laggano Come le merda Tra cui gli altri pensano Eh vabbè Ma sei tu che laghi Ma Ma dove? Andate affanculo Col calo questo Chi è? Buddha Bu Attenzione ragazzi Sto solo La cosa non mi comincia Attivo la riscossa Con il mio R pigione È il mio R pigione Che spara puffi Guarda come mora al volo Sono troppo Però Muore un altro Con l'RPG Tra l'altro mi prendo le sue munizioni Tra cui un colpo Arrivo a tripletta signori Ragazzi sono troppo forte Merito Un 5 stekiti Me lo merito Oggi me lo merito Oggi me lo merito Ma siccome sono troppo Troppo Forte Per meritarmelo Sta merda Di medaglia 5 stekiti Dietro Questo muore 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 Sì Sì Devi morire Sì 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 Guardate come sono Fortissimo Doppio battimento E muoio Peccato Peccato Il mio Bart Il mio Il mio Bart Mi farà fortuna Pezzi di merda Pezzi di merda Stiamo 26 27 E sto morendo Peggio di una merda Questo non muore La bomba Sto personaggio Perché sta fermo Perché sta fermo Non vi rigenerate Tutti qua Questi ci bombardano Siamo dalla merda Tutti che vanno Bam Do down Con L'erre pigione L'erre pigione L'erre pigio Tra l'altro Io faccio Guarda come muore Quello con la macchina Non muore Con la macchina Ma muore Con la merda Come ha fatto a prendermi Se stavo dietro la torretta Aiutatemi Aiutatemi Perché il mio cooperatore Sta fermo Da mezz'ora Se abbandona Lo picchio Sta merda Sta merda Sta merda Attenzione Io vedo qualcuno qua Però Tra le scale Non c'è niente Perché io naturalmente È abbandonato Il mio cooperatore Complimenti Bravo Bravo Mi hai lasciato solo Mi hai lasciato solo Ne ho due qua Ne ho Ne ho due qua Dove sono spariti tutti Guardate Guardate Faccio un giochettino Che tutti sanno fare È morto È morto Siete bravissimi Siete delle merda No Ehi Buona Eh bravo Guarda La mia bomba Beh Mi ha piaciuto Come capodanno Tripletta ragazzi Ci manca qualcuno qua Dai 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 Comparite Dovide e merda Sì Sì Voglio morire stavolta Voglio morire Dai Dai Non male Non spunta Perché Perché io Siccome faccio pure schifo Guarda guarda Si muore Devi morire Facendo 29-8 ragazzi Una partita veramente strabiliante Che se viene Che se viene per esempio Ibiza Twist Mi regala Non più medaglia Basta Basta Sembra Guarda Perché Perché Però Mamma mia Stavolta sono meglio di Bizarre Twist Ragazzi aggiungetemi Il mio ID è Montanano Vlaereo Perché Sono troppo forte Tra cui Sta per piovere qua E io sto Solo Come la merda Tra l'altro Tra l'altro Tra l'altro Tra l'altro Questo qua Me l'ha fottuto Me l'ha fottuto Bravo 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 Complimenti Complimenti Questo è mio Quello è mio Quello è mio Grazie Grazie Cacciature di testa Grazie Sono arrivato Quasi a 3.800 Quasi 3.800 Colpi Alla testa E Tra l'altro Sto facendo 31.8 E ragazzi Sentite Non me ne frega niente Io Sono pro Pro Troppo pro Non aggiungete Assassino Chi ce la sai amici Eliminatelo Perché Troppo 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 Guarda quest'altro Che non muore Se non muore Muovi Faccio schifo Sto facendo 31.9 Se arrivo a 10 Faccio schifo Non è più una bella partita Va bene Io adesso fino al 9 Faccio delle belle partite Facendo 31.9 Per me è una bellissima partita Sti cazzi 31 uccisioni Non ti credere che Sti cazzi Ragazzi Portatemi Fortuna Ragazzi Chi sta guardando questo video Prima di Prima di giudicarmi E sto facendo una bella uccisione Tra l'altro L'ho fatta L'ho fatta Grande Tra l'altro Questo non muore La mega bomba Che tra l'altro Non mi uccidono Perché sono troppo Troppo Sono troppo solitario In questa Sono l'uomo solitario Sono l'uomo solitario Con la Tra l'altro Mi prendo un bel lumber Con 6 colpi Che È Bellissimo Questo Che muo Tra poco muore Tra Sì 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 No È morto un altro Sto facendo doppia No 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 Te lo scordi Che se io mi devo prendere E vaffanculo Togli Vai Vaffanculo Vai Sì Sì Oh Schia Schia Sono in bianco e nero Voi non lo vedete Perché io sono l'unico pezzente Che non c'è ancora l'HDPVR Stiamo facendo 49-48 Che se muoio io muore un altro Andiamo ai supplementari Come le merde Ma noi non arriviamo Perché io sono troppo forte 38-9 E niente ragazzi Questa è la mia Primissima partita in live Se vi è piaciuto il video Mettete mi piace E se volete Commentate Fate sapere nei commenti Cosa ne pensate Di questa partita fantastica Di questo tempo di merda Che mi sta per travolgere E niente Noi ci becchiamo Per chi ancora non si è iscritto Si iscrivesse Si iscri... Si iscrivesse E ci becchiamo alla prossima Con un nuovissimo video Bene ragazzi